Benvenuti a tutti. In questo nuovo video vi mostrerò come ho cambiato la serratura in un cancello di recinzione in cui ho montato una serratura Cisa con relativo nuovo nottolino. La prima cosa dovremo andare in ferramenta e procurarci una serratura, un nottolino e insieme al nottolino ci verrà data anche le chiavi e riportarsi il campione per avere le misure precise della serratura. In precedenza qui avevo già smontato la serratura e la maniglia. Ci verranno date due confezioni, una è la serratura e l'altro è il nottolino da inserire all'interno. È importante prendersi anche il nottolino o la misura della profondità del nottolino, in quanto se il nottolino sporge troppo fuori dalla serratura non è compatibile, per cui ricordiamoci di quello. A questo punto non ci resta che svitare con una chiave a brugola. Io in questo caso avevo una Torx, le viti, in maniera da poter iniziare con il fissaggio della nostra nuova serratura. A questo punto provvediamo con l'inserimento e poi con le viti che abbiamo appena smontato procediamo con il fissaggio. Molto semplice, ci vanno proprio 5 minuti. A questo punto rimontiamo la vecchia maniglia che avevamo smontato insieme alla serratura. Vedete, è molto semplice, basta inserirla e poi dall'altro lato chiuderla con la vite. A questo punto non ci resta che procedere con il montaggio del nottolino. Come vi avevo detto, è molto importante vedere la profondità del nottolino, perché se fosse più lungo spunterebbe troppo e questa vite non andrebbe a corrispondere bene con la sua filettatura per il fissaggio. Ora lo avviteremo con la cevita a stella e l'installazione della serratura sarà determinante. Poi proveremo a vedere se funziona. Come
vedete funziona perfettamente. Il lavoro è stato veramente semplice, niente di particolare, può farlo veramente chiunque. Spero che questo video vi sia stato utile. Se vi è piaciuto lasciate un like o iscrivetevi al canale e ci vediamo al prossimo video. Ciao!